Oddio, quanto mi piace questa notte fantastica! Mi piace! Bravissimo, davvero! Quanto vorrei che vi avessimo conosciuti ai nostri tempi, sapete? Beh, direi che sono ancora ai vostri tempi. Grazie, Ricci. Alzati un po'. Dai, alzati! Oh mio Dio, guarda cosa sei! Sei proprio perfetto! Oh, mamma! Oddio, cavolo, non voglio essere maleducata, però... Vuoi aprire il cofano? Ok, sì. Ok, grazie. Ok, grazie.